State tranquilli. Buonasera intanto, bentrovati a Corno, no, perché mentre c'era la sigla già si discuteva non solo dei voti, delle pagelle, ma anche animatamente, ma anche di alcuni protagonisti, di chi ha nelle corde certe giocate e chi no. Buonasera intanto, avete visto lo studio? Alessandro Vagliesindi, buonasera. Buonasera, bentrovati. Angelo Patanè. Angelo, grazie. Bentornato. E buonasera. Grazie a Carlo Ciao Breve. Angelo, grazie e buonasera a tutti. Andiamo dall'altra parte dello studio dove c'è la nostra Giulia. Buonasera a tutti, vi ricordo che la nostra linea WhatsApp è pronta per voi, vi ricordo il numero è 342 771 2855. Vediamo anche i cugini, buonasera ragazzi. Buonasera. Vi vediamo. Buonasera. Fra poco sarete di nuovo insieme a noi. Allora parleremo di Catania. Chiaramente si capisce, lo intuiamo anche dalle sciarpe che ci sono sul tavolo dei cugini, ma non solo. Questa è una trasmissione marcatamente, diciamo, rossa-azzurra. Abbiamo anche l'intimo, ma non ve lo facciamo vedere. Patanè, neanche il tempo di iniziare, Patanè. L'intimo rossa-azzurro. Stai tranquillo. La serata è lunga, Patanè. Abbiamo tanto. Allora, parleremo ovviamente di quello che è successo ieri a Potenza, del traguardo, diciamo, quinto posto raggiunto dal Catania, e anche di quelli che saranno i playoff. Diciamo subito, cominciano alle 20 di domenica prossima contro il Giuliano al Massimino. Non sbirciare, non si fanno queste cose neanche a scuola. Non si deve copiare. Facciamo una cosa, siccome gli animi sono particolarmente agitati stasera, ci vediamo la copertina, il riassunto della partita nel montaggio del nostro Gaetano Iudica, e poi torniamo e parleremo della partita. Allora, abbiamo rivisto la partita nei momenti salienti con il commento di Angelo Patanè, di Carlo Breve, commento che fra le altre cose risentirete perché alle 22:15 alla fine di Corner riproporremo la differita integrale del gara del match di ieri. Certo, una partita complicata nella gestione anche nostra, perché avevamo in contemporanea i segnali e i messaggi che ci arrivavano alla partita del Benevento, che era ovviamente l'antagonista diretto della formazione rossazzurra, e per lungo tempo, nonostante il nostro team di esperti, anche Alessandro da casa ci dava sollecitazioni molto importanti, ovviamente lo ringraziamo, insieme a uno staff che ha lavorato tantissimo per quelle 4 ore di diretta con Alberto, con tutto l'impianto tecnico. Non volevamo con Carlo raccontare questo aspetto perché non ci credevamo. A un certo punto l'abbiamo dovuto proprio dire che il Benevento era in vantaggio di 2-1 e eravamo sullo scoccare della finale della partita e avevamo già in mente cosa poter raccontare in ordine alla graduatoria, che sarebbe da lì a qualche minuto cambiata. Poi è arrivato quel gol di Inglese dopo un salvataggio che non so perché non hanno montato, ma ovviamente non dipende dalla nostra produzione, quelli che sono gli highlights di Sturaro, che praticamente ha regalato. Lo vedremo dopo, quando faremo la moviola. Quello vale un gol. Allora, stasera diciamo cambiamo un po' quella che è l'inerzia della trasmissione. Cominciamo subito ad affrontare i temi della partita. Alessandro, se sei d'accordo. Carlo, sì, tu hai seguito. Possiamo subito aprire con una grafica proprio subito sulla partita e sulla conseguenza che ha determinato questa vittoria. Dai, la prima grafica abbiamo preparato con i nostri tecnici, con Gaetano Marano in regia, riguarda l'aggiornamento di un record che adesso diciamo è esclusivo di questa stagione 2024-2025, perché come ricordate la scorsa settimana lo avevamo proposto a 4 vittorie consecutive che diciamo pareggiava una striscia uguale della stagione di Francesco Baldini, quella della cancellazione del Catania, che gli almanacchi non testimoniano perché quelle gare furono cancellate. Quindi adesso anche questo paragone con quella stagione viene meno, perché con la vittoria di ieri il Catania ha centrato la 5ª vittoria esterna consecutiva, che in termini di Serie C1 nazionale è un inedito assoluto nella storia del Catania. Un risultato direi importante. Parlo con Carlo perché questa squadra che ha stentato in casa in qualche modo si è ripreso, quello che ha perso al Massimino lontano dallo stadio amico. Ma io credo che noi siamo stati sempre molto coerenti da questo studio. Abbiamo sempre detto che questa squadra al completo, con la rosa forte dal punto di vista fisico,
quando la rosa ha raggiunto uno standard di efficienza fisica è diventata una squadra forte, ed è una squadra forte, lo abbiamo sempre detto. Che poi, Carlo, perdonami, anche all'inizio della stagione a organico pieno aveva espresso questo rendimento. E quindi proprio ieri a Toscano ho chiesto nel pre-partita, immagino che le tue scelte siano dovute al fatto che anche all'andata sceglievi gli uomini più rodati, gli uomini più in palla, gli uomini che hanno il ritmo partita nelle gambe. Hai fatto lo stesso oggi e sarà così per tutti i playoff. Sceglierà sempre gli uomini che gli danno più affidamento dal punto di vista fisico, che hanno più la partita. La partita di ieri ne è la testimonianza. Squadra al completo, con tante riserve che durante la gara possono cambiare la partita. La partita di ieri ne è la testimonianza. Tante riserve che valgono titolari, cioè sono riserve. L'ingresso di Dal Monte, di Sturaro, di Frisenna hanno dato un'energia in più a questa squadra e hanno cambiato la partita. Ieri non mi è piaciuto molto Stoppa, non è entrato bene in partita, ma anche Allegretto ha fatto il suo. Cioè entrano gente che è titolarissima da tante altre parti. Allegretto è uno dei migliori difensori della categoria. Sturaro, cioè ieri ho chiesto a Sturaro, cioè quello che volevo chiedergli, un giocatore come te che ha fatto il quarto di finale agli europei contro la Germania, marcando cross, giocando da titolare, oggi vederlo ai margini della prima squadra, incitare i suoi compagni, è un esempio, perché di solito sta gente che esce fuori dai grandi palcoscenici va a svernare fuori. Non è il caso di Sturaro. È vero che finora non ha dato quello che ci si aspettava tutti, ma è anche vero che è un esempio di un grande professionista che si fa voler bene dal gruppo e dai suoi compagni, e che ieri, quando è entrato, ha dato 20 minuti di scossa insieme a Dal Monte. Io mi prendo un testimone per la terza frazione di questa staffetta per poi darlo ad Angelo che andrà al traguardo, perché Sturaro mi fa pensare al controllo pieno che ha l'allenatore di questo gruppo in questo momento, perché anche un giocatore del calibro di Sturaro fa, tra virgolette, il comprimario in questo momento, però non fa mugugni, non tira indietro la gamba, anzi è un esempio, entra in campo e suona la carica a tutti. È il termometro di un gruppo in questo momento omogeneo, chiuso in questo carro armato, ha abbassato il coperchio e sta cercando di fare con i suoi cingoli un cammino forte, di sostanza, senza fronzoli, perché è una squadra che ha scelto, come ha detto l'allenatore, di difendere bassa per creare ancora di più solidità, non solo tecnica ma soprattutto mentale, sapendo poi che se si accendono a turno il Lunetta, Inglese, Dal Monte, Jimenez, Stoppa, lo aspettiamo, con questa batteria di giocatori può fare male a chiunque. Mi prendo il testimone. Quarta. Allora, penso che quel racconto delle 5 vittorie in trasferta consecutive che raccontano il record del Catania nascano da una esigenza di Toscano, la sua intelligenza tattica, di avere capito che a differenza di altre squadre che gravitano nei primi posti di classifica non ha una batteria di attaccanti in grado da poter garantire a questo allenatore, non l'aveva e l'ha dovuta inventare. Ha dovuto inventare giocatori che hanno poi prodotto quei gol che probabilmente ancora sulla carta non c'erano scritti in partenza di campionato. Mi riferisco a Lunetta, mi riferisco a Jimenez, ma tutto questo nasce da una scelta a un certo punto tattica, quello del fallimento di un fronte offensivo che si fonda esclusivamente sui gol in doppia cifra di Roberto Inglese, e avere quindi dovuto immaginare una squadra che non difende per ripartire, perché non è una delle caratteristiche del Catania. La difesa del Catania serve a fare snervare l'avversario, non concedergli linee di passaggio, e poi la novità dell'ultima stagione del Catania sono gli studi sui calci piazzati, che è stata una costante dimenticata, forse per necessità,
forse perché poi c'è stata quella decimazione degli infortuni che il Catania non riusciva mai a proporre, e invece il Catania è riuscito a supplire con un sistema di gioco che non è esaltante. Io ho fatto una domanda e poi sapete che il tecnico del Catania toscano è un po' pernicioso, da buon calabrese qual è, però non è un calcio spettacolare, non è neppure quel calcio abituato che ci si abitua Angelo, a vedere chi quando fa ci calcio si ripete. spettacolo in Serie C? Nessuno. Però nessuno. posso dire, i primi 20 minuti il Catania ha fatto la partita. Ha fatto la partita Con qualità, è riuscendo. arrivata più volte fino al gol, il Catania ha fatto la partita. Poi a un certo punto Ci sono stati tanti errori tecnici, Carlo, tanti in come uscita, arriva, troppi. come arriva al gol il Catania? Sugli sviluppi di un calcio piazzato, Certo. sugli sviluppi di un calcio E non d'angolo. è il primo di E non è il quest'ultima primo parte di della quest'ultima stagione. parte della stagione. Allora, su questo E ci allora, torniamo ci perché ha andiamo a vedere lavorato subito parecchio. dopo la moviola, vediamo Ci gli ha lavorato episodi parecchio. chiave e non solo quello. Prima però di fermarci per la pubblicità, tre messaggi da E io Giulia. inizio con questo messaggio speciale da parte di un nostro telespettatore. Sottolineo i complimenti ad Alessandro Vagliasindi, Angelo Patanè, a Gagliano, Carlo Breve, Marco Carli, Alberto e alla bellissima Giulia e a tutti i tecnici per la grande lealtà, obiettività e professionalità oltre che simpatia. Da Salvatore Di Benedetto un campana a Bronte ma dal sangue solo rosso-azzurro. Grazie mille. Saluti a Lo Salvatore ringraziamo. e a Grazie Bronte. mille. Sì. Continuo. Buona serata. Chiedo di conoscere se le ammunizioni ad oggi prese in campionato si proiettano anche nei playoff. Forza Certo, Catania, saluti perché da il Orazio da Giuliano- Riposto. No, allora, quelle fino alla giornata di ieri, chi non ha subito ammonizione ed era in diffida, Salta, viene cancellato. azzerato tutto il corredo delle ammonizioni prese durante la stagione regolare. Chi era in diffida ieri ha preso l'ammonizione, la sconterà nei playoff. È il caso del Giuliano, che a Catania arriverà senza 3 giocatori che erano in diffida, ieri sono stati ammoniti. Sono Padula, Peluso e De Rosa. Ed è il caso di Jimenez, Jimenez o che meglio, era in diffida, che non Toscano caso- ha preservato. Il non caso di Jimenez, perché se ci chiediamo come mai Jimenez abbia giocato forse una delle sue partite più col freno a mano tirato, con ogni probabilità nasceva la circostanza che Jimenez scende in campo sapendo di essere sotto diffida e di rischiare con un cartellino giallo di saltare la prossima partita di campionato. Questa potrebbe essere stata una delle ragioni che non ha permesso a Jimenez di potersi esprimere al meglio come ha fatto in tante altre circostanze. Tant'è vero che poi Toscano lo tira fuori proprio perché si rende conto che Del mantenere quel tipo di giocatore con quella condizione mentale e con quella zavorra che poteva nascere dalla diffida, forse era meglio preservarlo, e così ha fatto. Ci Terzo fermiamo, messaggio. ci fermiamo. Esatto. Siamo lunghi, Giulia, colpa Mi tua. dispiace. Non ci voleva la domanda. Esatto. Allora ci fermiamo, fra poco torniamo e ripartiamo da Giulia però. Una breve sosta. Di nuovo insieme a Corner e allora ripartiamo. Perdonami, Sì. sono solo 2 gli squalificati del Giuliano, Sì. Padula e Peluso, non anche De Rosa, che in base ai tabellini che avevo letto ieri era dato come ammonito. In realtà evidentemente c'è stato uno scambio di giocatore E quindi non è ammonito. De Rosa, che era diffidato, sarà presente a Catania, invece saltano Padula e Peluso. Due messaggi. Ok, questo messaggio lo scrive Vito e scrive un saluto particolare ad Angelo Patanè e a mister Carlo Breve, con il quale allo stadio Alfredo Viviani ci siamo abbracciati nelle scale dopo una vittoria 2 volte sofferta sul campo, ma soprattutto sugli spalti. Vero, Quindi sarà- nel senso che ci siamo incrociati con alcuni intruffolati allo stadio Viviani e ovviamente avevano sofferto tutto il tempo. Vero che tra le due E lui è uno di tifoserie, quelli che c'è sempre, eh? esatto, tra le due tifoserie Meraviglioso. non ci sono stati mai problemi, c'è un reciproco rispetto, e quindi il fatto che i tifosi del Catania non siano potuti andare nasce invece da incroci di strade con le tifoserie del Foggia e la vicinanza della trasferta proprio degli altri tifosi delle formazioni antagoniste. Ma è anche vero che lì poi a fine partita dopo una vittoria non ci si abbraccia mai, perché poi ti rendi conto che chi ti guarda ovviamente all'interno ancora sta rodendo proprio per il fatto che hanno perso la partita. Però l'abbraccio è sempre un piacere, l'abbiamo fatto sommesso, come quando raccontavamo le vittorie e i gol mettendoci sotto le scrivanie che erano Angelo, mi hai detto sotto 2 la messaggi postazione. e io Ultimo messaggio. Sì, concludo con quest'ultimo messaggio perché poi è un messaggio ricorrente. Si chiedono se delle prevendite si sa qualcosa e se c'è prelazione oppure no. L'evento è gestito dalla Lega
Calcio, Lega Serie C, quindi si attende in questo senso una comunicazione da parte della Lega, quindi penso domani ne sapremo di più. Non ricordo Abbiamo se già che- detto che oggi. c'era stato il diritto di prelazione gli altri anni. Questa è una cosa che mi sfugge, non ricordo. Io non credo. Io reputo che si parta da zero, Sì. e quindi penso che sarà questa l'opzione generale da parte della Lega. Allora, Sì. ritorniamo alla partita. Abbiamo già detto oggi che e poi è stato ufficializzato il pomeriggio che la gara col Giuliano sarà alle 20, Alle 20. domenica al Massimino. Abbiamo già detto anche Sì. in apertura di trasmissione stasera, quindi alle 20 di domenica, Catania Giuliano. fischio di inizio. Noi cominceremo un po' prima, a dir la verità, per seguire la partita. Andiamo andiamo alla Moviola, vediamo gli episodi che abbiamo preso, alcuni degli episodi, no? Sì. Cominciamo con il primo. Andiamo col primo episodio, è il gol del Catania, vedete Anastasio Di Tacchio che apre questo corridoio per l'inserimento di Alessandro Raimo, conclusione di sinistro, ben piazzata, imparabile per Alastra, ben congegnato questo schema, guardate Di Tacchio. E guarda anche come- Inglese come fa Sì, blocco sì, sull'altro sì. difensore, guarda. Sì, assolutamente, e poi Sì, arriva ci sono con i tanti tempi blocchi, giusti. Sì. tanti blocchi. Guarda qui, ancora una volta, Bravi, perfetta. stanno lavorando veramente bene sui piazzati. Parlavamo di questa metamorfosi Sì, sì. che adesso Toscano Sottolineatura può mettere, giustissima da può parte mettere tua. in pratica proprio perché ha a disposizione tutta quanta la rosa e probabilmente per fare di necessità virtù. Ieri Raimo ha realizzato il suo primo gol, ma sono tanti i giocatori al Catania che hanno segnato in questa formazione, quindi è una squadra che magari non avrà il tridente offensivo Da 40 gol. da 40 gol, però è una squadra che comunque Toscano riesce a far segnare utilizzando sempre di più i calci piazzati. Questo è il primo Sì. Andiamo episodio. all'episodio numero 2. Qui sono tante ipotesi, tante tesi, vediamo che cosa succede. Allora, c'è questo cross dalla sinistra di Petrungaro e arrivano a contatto Celli e Caturano. Celli anticipa Caturano e infatti l'arbitro fischia fallo in attacco. Possiamo rivedere, bravissimo Celli perché qui per una questione proprio di millimetri puoi fare calcio di rigore, invece riesce a metterci il piede e guardate la traiettoria del pallone, quello secondo me è il criterio di valutazione, guardate il pallone. Sì, certo. Non può che averlo toccato Celli, non si scappa. E la sensazione che abbiamo avuto poi anche in diretta Sì. nel raccontare questa azione. E diciamo anche i timori che c'era alla vigilia sulla designazione del signor Di Reda, devo dire, sono stati fugati perché è piaciuto è parecchio. stato molto autoritario, non ha fatto abuso di cartellini, cosa che invece lo aveva caratterizzato Quasi. nel suo excursus in Serie C, quasi 6 o 7 cartellini di media a partita. L'abbiamo detto anche Invece nel l'ha corso- gestita bene. con i modi giusti, a mio E avviso. soprattutto lasciando giocare le due squadre, non Spezzettando mai il gioco. superando quasi sempre le proteste che arrivavano dall'uno o dall'altra parte, facendo giocare, avere sempre quell'autorevolezza per cui la partita si gioca come dico io. Esatto. Terzo episodio. Andiamo a vedere, ancora Caturano protagonista. Sì, è un'occasione che cade proprio in chiusura di primo tempo, ancora una volta la proposta di Petrungaro e il colpo di testa di Caturano, una delle rare volte in cui Caturano riesce a togliere il tempo a Di Gennaro, che devo dire lo ha controllato in maniera egregia, però in questo caso, insomma, Caturano è sempre Caturano, guardate, in un attimo cerca e trova la soluzione. Un movimento per... alla inglese, Assolutamente. anche questo. 4 stagioni in doppia cifra non si inventano. E qui veramente Giocatori- credo che anche voi in tribuna avete soffiato sul pallone affinché assolutamente sì, venisse anche perché sul fondo. su Ma- quel palo, su quell'incrocio dei pali non c'era di era Io in in queste palla, situazioni guardo sempre le marcature dentro l'area, non guardo più la palla. E un attimino di disattenzione c'era da parte di Gennaro che Sì, andava l'unica volta, a perché poi marcare Caturano- zona, mentre in quelle situazioni secondo me bisogna andare ad attaccarsi all'uomo più pericoloso e Di Gennaro deve attaccarsi all'uomo più pericoloso perché Di Gennaro dal punto di vista del senso di posizione, della presa di posizione sull'attaccante è un maestro, Sì. quindi non mi piaceva questo tipo di marcatura in questa situazione, non mi è piaciuta. Piccola parentesi, abbiamo parlato spesso della prolungata assenza di centrocampisti, non ci dimentichiamo che questa squadra ha giocato senza Di Gennaro per 10-11 partite, insomma non è Anche quello. una cosa di poco conto. Andiamo avanti con il prossimo episodio da Moviola. Qui siamo al gol del Potenza. Sì,
E qui purtroppo ci sono una serie di concause sfavorevoli, perché Petrungaro aspetta, poi De Rose scivolando colpisce la palla di testa e fa un assist meraviglioso al centrocampista Castorani, che poi brucia Celli, sorpreso secondo me anche dall'improvvisa movimento del pallone. parabola che assume il pallone. Non ti aspetti di... Perché De Rose scivola, e questo è un po' il fatto che altera un po' la posizione e la reattività di tutti. Che la anche difesa di Dini, è ben piazzata. anche di Dini, perché Dini, se riguardate, stava accorciando in uscita, poi a un certo punto si deve fermare. Guardate Dini prima della... guardate, È lì. dà la sensazione di volersi muovere e poi resta a metà strada. Sfortunato in questa circostanza De Rose, sì, è stato Sì, sfortunato. ma anche perché bravo Castorani, dobbiamo dire, centrocampista veramente forte. diciamo, Centrocampista veramente forte. Tra i Che non migliori. scopriamo ieri, perché già a Francavilla Ha fatto scintille. faceva grandi prestazioni. Adesso andiamo a vedere i due episodi che hanno, diciamo, cambiato la partita in pochi minuti. Sì, Prima il salvataggio di Stefano esattamente, Sturaro, e poi il gol di Inglese. guardate, punizione, qui Dini sbaglia anche Frisenna su Verrengia, ma non si sa come. Stefano Sturaro fa un gol a tutti gli effetti, perché questo è un gol. Mi ha detto che fa non 3 c'è punti. discussione. Questo fa 3 punti. Con questo salvataggio. Ci ricorda il salvataggio in Catania-Benevento della Bravo. partita d'andata, Bravo. quando sull'1-0 arrivò una situazione simile e Sturaro Si tolse esatto. il pallone Si è proprio veramente immolato. dalla porta. Qui invece si Guardate materializza. il cronometro, Sì. 85esimo. La partita è finita praticamente a quel punto siamo su 1-1. era la capitolazione. Invece da questo episodio nasce l'episodio che stiamo per andare a vedere, e il gol ovviamente di quello è- Roberto Inglese. Passano sì e no 3 minuti e mezzo da questo episodio. 88esimo. Sì, guardate, Avevamo appena dato il Nicola risultato di Dalmonte Benevento. di sinistro, e poi questa è una conclusione da attaccante di Serie A, non di Serie C. L'assist è bellissimo, ma la conclusione è incredibile. E tra due difensori. Ruboli incredibile. Esatto, tra due Noi difensori. avevamo nel nostro corridoio Dalmonte. C'è stata una situazione che è ripartito senza palla, ha fatto 94esimo. 40 metri di scatto senza palla, con una rabbia incredibile. Ha accompagnato l'azione di Frisenna, credo, senza palla, cioè una voglia di ma anche il incidere disimpegno al incredibile. 94esimo Sì, nella nostra metà sì, campo, con sì. quel gioco da rabdomante, La qualità, ha fatto delle cose, qualità eccelsa. Sì. Allora, abbiamo finito con la Maviola, 6 episodi, ma tutti molto significativi. Ripasso per 2 messaggi da Giulia, poi vorrei andare in apertura quando torniamo dai cugini, Sì. brevemente. Anche perché dobbiamo chiudere poi la parentesi sulla partita vedendo il migliore e le pagelle. Esattamente. Giulia. Vado, prima giornata al Massimino col Benevento, salvataggio di Sturaro sulla linea e si vince. Ultima giornata col Potenza, salvataggio sulla linea di Sturaro e si vince. Che sia un segno? Si chiede Marco. Però non era la prima giornata Catania-Benevento, era la seconda. Era la seconda. La seconda. La prima fu Sorrento-Catania. Mi La sento, prima che in casa. Sì, la prima in casa. La prima sì. in casa. Vero. mi sento che stavolta la spunteremo noi, Forza Catania, tutti uniti per un unico obiettivo, la Serie B. Ciao, Patenesi, un numero 1, un abbraccio a tutti voi, da Paolo 93. Il fatto di essere tutti uniti non deve sembrare soltanto uno slogan, perché se abbiamo delle chance da poterci giocare in questi playoff dobbiamo farlo tutti insieme, e per tutti insieme ognuno metta quello che può, perché se abbiamo un obiettivo dimentichiamo gli errori, gli sbagli, le polemiche, tutto quello che è accaduto. C'è un quinto posto che ci permette, con una squadra che sta giocando un buon calcio, che ha ritrovato interpreti importantissimi, dico Sturaro, dico Roberto Inglese, insomma, ma tutto quanto il gruppo è un gruppo coeso, così come non lo era la scorsa stagione, come non lo è stato per molti anni che abbiamo raccontato il Catania, e adesso è il momento poi di giocarceli questi playoff, e giocarceli come? 2 in casa col pubblico, poi andremo, speriamo, Intanto una in casa, calma, una in casa calma. col pubblico. Allora mi fermo lì. Ecco, fermiamoci qui. Perché quando si dice che una squadra vince il triplete, già è fuori dalle due competizioni. Basta, stop, fermiamoci.
Breve sosta e dopo ripartiamo con i cugini. Chiedo loro di prepararsi, un paio di prime pagine dei titoli e poi torneremo alla partita di ieri con le pagelle, faremo vedere poi anche. tutto playoff. E poi tutto playoff. A fra pochissimo. Di nuovo insieme a Corner. Allora, come promesso andiamo dai cugini e vediamo di leggere. Sì? Che c'è prelazione sulla prevendita dei biglietti di Catania Giuliano, lo possiamo dire. Prelazione C'è per gli prelazione abbonati. ovviamente. Per gli abbonati. Bene, allora, dai cugini. Sì, infatti l'anno scorso pure era stato così con l'Atalanta. Quindi perché quest'anno no? E infatti è così. Partiamo con Chiacchiere dello sport. Canchieriamoci. Che intitola Soffraimo ma vinciaimo. Il Catania si impone di prepotenza. Con un gol su Praimo ed il ritorno di Inglese manteniamo il quinto posto. Continuando così ai playoff combatteremo fino all'ultimo. Ha avuto un Raimon. Sì. Toscano analizza la gara coi Lucani. Abbiamo disputato una grande partita contro una squadra che sa giocare a calcio. Avere i cambi ci aiuta? Tu chi dici? Gli inglesi di Dalmonte, Stop e Sturaro hanno cambiato la partita. Positivo. Un mese fa invece potevamo fare entrare io, tu risgay e Nautisei. Che fa fare la panchina lunga. vedi? Esatto. Super Doraemon. L'idolo delle mamme, il figlio che tutte vorrebbero, il laterale tascabile è finalmente andato in gol, coronando una serie di prestazioni da incorniciare. In una cornice piccola. Sì. Piccola. In città già è Raimo Mania, a lui è stato dedicato un dolce, le cosiddette Raimo di Napoli. Il dolce è piccolo, un po' gustotto, ma con una densità energetica di 800 calorie. Dico. Grandissimo. Tutti roba- a disposizione, Antonio. Non capitava da mai. Da mai, sì. Passiamo al resto del librino, invece Ciccio che intitola E in campionato ne abbiamo quindi. Ora qua vi più coda attacco poco. E questo mi pare che è un cos'è È un Quasimodo? latinismo, Ah, un un latinismo, un gli latinismo. etnei mantengono il quinto posto e sembrano avere tanta coda in vista dei playoff, è vero, giusto, è vero. giusto, esatto. Ma che sia ben chiaro, a Catania in Serie C, dal secondo posto in giù, la stagione è da considerare come fallimento gestionale. Siamo Noi un pubblico vogliamo- di- siamo un pubblico di Esattamente. poche pretese. Primo Esattamente. posto sempre. In edicola invece abbiamo con il resto del librino In regalo guida ai playoff. Il vademecum da consultare ogni volta che qualcuno osa parlare di vittoria. Riti, scongiuri e istruzioni su come toccarsi, ma senza provare piacere. Chiudiamo Chiudiamo? con la cosa chiudiamo. di Alta Riviera. Con botta chiunare un raimo del genere. Ce lo chiediamo, me lo chiedo da stamattina. Grazie ragazzi. Chiudiamo questa qui Sì. e passiamo alla prossima. Fra poco torniamo da voi. Intanto Alessandro, ripartiamo e così chiudiamo il capitolo partita di ieri. Sì, andiamo a vedere chi è stato il migliore, anche se credo ci siano pochi dubbi. Esatto, vediamo chi è stato appunto il migliore della partita che si è giocata ieri e appunto non c'erano dubbi perché è Roberto Inglese con voto 7,5. Se questa era una simulazione dei playoff, è a tutti chiaro che qualsiasi ambizione negli spareggi passa dall'estro e dalla prolificità del bomber. Prima parte da raccordo tra le linee, finale con i fuochi d'artificio. Si apre il varco in aria su cui costruisce un tracciante che impensierisce l'astra. Poi detta l'assist a Dalmonte e di testa disegna l'arcobaleno della vittoria. E questo è stato appunto il migliore. Vediamo insieme che è stato cioè le pagelle appunto in generale. Gli altri migliori. Gli altri migliori appunto. L'allenatore toscano voto 7, 6,5 Dini, 6,5 anche per Gherardi e Di Gennaro, 6 Celli, 7 Raimo, 7 anche per Dalmonte che poi prende il suo posto, 5,5 De Rose, 6,5 Sturaro e 6,5 anche per Di Tacchio, 6 Anastasio e 6 anche per Allegretto che poi lo sostituisce, 5 Jimenez, 6 Frisenna, 5,5 Lunetta, stoppa anche lui 5,5 che prende successivamente il suo posto e infine 7,5 Inglese come abbiamo detto poc'anzi. Allora, queste sono le pagelle di Alessandro. Angelo, Patanè. In panchina non è dato pagelle per chi è subentrato. Come no? Poi. Nella colonna di destra. Nella colonna di Lo destra. facciamo rivedere. Perché vorrei andare a vedere poi Dalmonte 7, Dalmonte. Sturaro 6,5, Allegretto 6, Frisenna Allora, 6, Stoppa 5,5. Alessandro, nel confermare i voti bassi avrei messo un ex equo come votazione sia per Sturaro, per il gesto atletico che ci ha portato comunque a non uscire battuti a quel punto da quello stadio, che poi avrebbe al più regalato al Catania la possibilità di avere un pareggio e non avrebbe portato quindi al quinto posto. E poi mi sembra che Dalmonte
sia stato uno dei giocatori. Ha preso 7. Vale il 7,5 per lo strappo che ha dato alla partita, rimanendo inglese il migliore in campo. I 3 da 7,5 rimangono loro 3. Nella valutazione complessiva non possiamo trascurare quella fase della partita in cui il Catania ha sofferto tanto, quindi è giusto dare, secondo me, un equilibrio tra la fase iniziale molto buona, la fase finale ottima, ma in mezzo c'è stata della sofferenza, Anche tanta. frutto, sì, è vero, degli errori tecnici del Catania, ma anche dei principi di gioco radicati del Potenza. Questa è una squadra che gioca a calcio, cioè gioca veramente sempre palla a terra. Questi due difensori, Bachini e Varrengia, bravi tecnicamente, Varrengia giocatori veramente forti. 2003 che già il Catanzaro. preso dal Canzaro. Sono d'accordo con te con tutti i voti, tranne De Rose mezzo punto in più l'avrei dato. Per il resto è stato perfetto. Secondo tempo ha sofferto Il tanto. 6 se l'è guadagnato. Credo che Ci nel mancherebbe. secondo tempo ha sofferto tutta la squadra a un certo punto. Sì, ma il centrocampo a un certo punto proprio Crollato. è crollato, sì. Sì. Uscivamo e tornavamo indietro la palla. È stato Sostanzialmente. complicato. Mi pare abbiamo finito con Sì. le vicende legate alla partita di ieri. Allora, visto che abbiamo qualche momento, andiamo da Giulia e leggiamo prima un paio di messaggi, poi torniamo di nuovo qui per proiettarci, Sui playoff. cominciamo a proiettarci ai playoff. Alfredo scrive: buonasera, con la rosa che abbiamo ed il miglior mister della Serie C basta un po' di fortuna ed il sogno di centinaia di migliaia di tifosi catanesi si realizzerà. Però c'è anche chi non la pensa proprio così. Io penso che il Catania con questo tipo di gioco non andrà troppo avanti. Mi dispiace, e mi vorrei anche sbagliare, aggiunge. Speriamo. Speriamo, esatto. Sapete quando Inglese e se rinnoverà? Credo che per la prossima stagione in B, quindi già siamo oltre, sia fondamentale partire da un punto fermo come lui. Dobbiamo Calma. dobbiamo staccare il piede Sul dall'acceleratore. rinnovo di Inglese ha perfettamente ragione, Esatto. e si auspica che questa diventi una cosa immediata. Reputo che Ma qua ci sono già dei contatti Alessandro, che avanzano da tempo. posso dirti la mia. Lo sai che poi Certo, ultimamente tu con qualcuno vai- devo litigare. Vai a gomitata. Siamo in ritardo. Dico, se io fossi il rappresentante, il massimo dirigente, il presidente di questa squadra, direi che siamo in ritardo sul rinnovo di Inglese. Per me Inglese è un atleta che ha dimostrato di essere atleta oltre che giocatore di calcio che tutti quanti conosciamo, al quale andava rinnovato il contratto a dicembre. La vogliamo dire tutta? Sì. La scorsa estate il direttore Daniele Faggiano voleva far sottoscrivere un biennale, Vero? poi nella valutazione complessiva, anche per l'inattività da cui proveniva Inglese, D'accordo. si è deciso di non rischiare e fare firmare In ritardo, un solo anno di contratto. Questa per completezza. In ritardo di 4 mesi. Io, se fossi il dirigente, ma siccome non lo sono, però Perché non gliel'hai chiesto ieri a fine partita? non gli ho chiesto, no, perché parlavamo di altri aspetti e mi sembrava irriguardoso chiedere ad un giocatore che magari potevo mettere in imbarazzo, perché ci ho pensato, Alessandro, ma non ho dubbi. lo avrei potuto mettere in soggezione, magari non dovermi rispondere perché magari ci sono delle circostanze, perché è normale che in questi casi, Angelo, Sì. ci sono delle distanze tra l'offerta e la richiesta. No, questo non c'è dubbio. E allora evidentemente o la richiesta è troppo alta o l'offerta è troppo bassa, perché altrimenti non sono stupidi, Faggiano non è stupido, Grella non è stupido, Pellica non è stupido, che si informa telefonicamente per sapere come gioca Inglese e proprio chiama gli addetti ai lavori per avere cognizione di come ha giocato in campo per non rinnovare il contratto. Però se uno sforzo va fatto sicuramente per un giocatore che comunque ha attitudini al gol, ma soprattutto è un atleta e lo ha dimostrato tutte le partite che ha giocato. Abbiamo Sai un cosa? tassativo, abbiamo un tassativo. Può Alessandro. creare un gol dal nulla. Sì, ci dobbiamo fermare perché devo andare dalla nostra Giulia. Il tempo di una pausa caffè, torniamo subito con voi. A tra poco. In
indisciplinati Fuori anche da quando stadio. siamo in pausa. Allora, adesso apriamo un capitolo che è quello dei playoff. No, la storia che è arrivato Pandolfo, che Diciamolo oggi- che è Pandolfo, che è il nostro operatore di ripresa, che è stato mio ex calciatore, quindi- ex calciatore, Ah, che devi sapere, segue Angelo, tutte le trasferte, noi, quasi tutte le noi, trasferte. quelli che siamo qui, E non solo. più Alberto, più Angelo Pandolfo, siamo, E Marco. Marco, ovviamente, siamo una squadra, un'autentica squadra, ognuno c'ha il ruolo. Io per anzianità mi hanno dato quello di capitano, lui è il mister, Pandolfo è il bomber. No, è Pandolfo grande che difensore centrale. ma invece è bomber perché lui va praticamente a scardinare qualunque lucchetto che può interporsi tra le immagini che ci regala. Guardate, ieri le Fa il immagini, suo mestiere. Lo fa bene. Fa il suo Però mestiere. posso dire una cosa? Sì. È una squadra da Champions League perché in tantissimi ormai seguono queste produzioni e non è finita qui, perché lo hai già detto. Lo abbiamo già detto ieri durante diretta stadio, abbiamo acquisito anche i diritti per i play-off. Attenzione però che i diritti dei play-off, anche quelli hanno delle Dei regole paletti. e dei paletti. Dunque noi proveremo ad offrire quanto più possibile nei limiti e chiaramente nel perimetro dedicato. Ci Però, sono Angelo, anche le dirette in chiaro, ovviamente, previste qualora Certo, qualora insomma, ci fossero le condizioni, il cammino noi del Catania noi fosse saremo il lì più lungo a raccontare possibile. la partita, Allora, le partite. Noi di tanto in tanto amiamo ringraziare le persone che ci seguono e che ci ascoltano, ma magari vorremmo anche sottolineare che lo sforzo aziendale di questa emittente, di questa azienda, è notevolissimo. Dietro ogni partita di calcio, dietro ogni trasmissione c'è il lavoro di una squadra che è ampissima, dalle persone che stanno dietro le telecamere, a quelli che manovrano le telecamere, a quelli che lavorano per l'audio, ai giornalisti, ai colleghi. E Chi noi- lavora in regia, e chi noi ci siamo- consente i collegamenti, noi siamo l'alta felici. frequenza, tutto. Esatto, noi siamo- la programmazione che ci consente di andare in onda. E chi vede a casa la partita L'ufficio di calcio, commerciale, attenzione, chiaro. che è fondamentale Chi vede a per casa noi. la partita di calcio deve sapere che oggi non è niente scontato, è per noi uno sforzo aziendale che è costato scommesse importanti. Io ricordo qualche anno addietro che in una riunione aziendale importante, nei piani dove ci sono le stanze dei bottoni, mi sono esposto in prima persona a chi riteneva, venuto dal nord, di dire che il calcio era un vuoto a perdere, e ho spiegato che per Telecolor togliere il calcio sarebbe stato come togliere lo stemma della Ferrari da un'autovettura che ha un carisma, che ha un motore, che ha una storia. E il fatto che l'azienda ci abbia ascoltati, che abbia voluto fortemente con enormi sforzi, perché poi il calcio è anche una scommessa, e essere qui, poterlo raccontare, per noi è un piacere, un onore che condividiamo con i nostri telespettatori, con Carlo, che ovviamente è entrato a far parte della nostra famiglia, è entrato davvero da grande attaccante, da grande bomber, che adesso va però in Cina, capito? E allora noi, tutte le volte che adesso ci mancherà Carlo, Non è che va in Cina perché va a fare un viaggio di piacere, Carlo diciamo, va a in Cina a questo punto, no? insegnare il calcio italiano ai cinesi, e quindi questo significa, per noi è un moto d'orgoglio, ma anche una lacuna, Carlo, che non riusciremo a colmare neanche I nei cinesi racconti. insegneranno a Carlo il ping pong. Assolutamente, perché Carlo sta portando dietro anche le sue racchettine da ping pong e poi tornerà. Io spero che tu torni in tempo utile per un racconto importante e fondamentale. Ti aspettiamo in questa Quando grande... rientri, Carlo? Il 7 giugno. In È tempo. una data In tempo. Una particolare. data, una data a caso. Incrociamo le dita però, dai. E magari ti terremo aggiornati, io, Angelo Pandolfo, Marco Carli, Alessandro, Alberto e Angelo, e insieme noi abbiamo dovuto inventare una eroina immaginaria che ci accompagna alle trasferte. Devi sapere che ieri, per esempio, abbiamo fatto 7 ore di macchina, 7 ore e mezza, e la nostra eroina immaginaria è una donna del terzo millennio che ha l'ambizione di trovare finalmente l'uomo e il compagno e poi tutte le volte che lo trova, alla Mi fine sta avvenendo il mal di testa, non non è non possibile. riesce a consumare Basta. il momento topico dell'esperienza. Paganè.
E allora in 7 ore, stamattina Carlo alle 6:30 del mattino ha simulato in questo nostro racconto una telefonata a questa eroina immaginaria dove le spiegava le vicissitudini di basta, questo abbiamo racconto. capito, stop, fermiamoci qui un attimo, vogliamo aprire il capitolo dei playoff, no, altrimenti torniamo a Però fare... c'è una valanga di messaggi. Io Facciamo le persone serie, serie. torniamo vabbè, un paio di messaggi con Giulio, dai. Squadra al completo ed è cambiata la musica. Peccato sarebbe stata la stagione giusta senza tutti gli infortuni e un attaccante al pari di Inglese. Ma il Catania c'è ed arriva ai playoff in condizioni migliori della scorsa stagione. Forza, cuore rossazzurro. Su questo non ci sono dubbi. Sì. Che arrivi meglio rispetto all'anno scorso, credo sia un fatto pacifico. Ancora qualche messaggio, E dai. ancora per te, Vagliasindi, è possibile con questi giocatori cambiare modulo di gioco con il 4-3-3? Grazie per la risposta. Non si fa tutto questo a fine aprile. Ormai, insomma, il canovaccio è quello. E un'altra domanda che fanno, purtroppo sono curiosi. Il giocare per il pareggio o vittoria non potrebbe condizionare i giocatori del Catania? Beh, allora non avremmo fatto tutti questi sforzi per arrivare ai quinti. Insomma. No, poi, perché poi il bello di chi guarda il calcio e lo vive in seconda persona è proprio questo, ma arrivare secondi non è peggio che arrivare quinti, perché Ma arrivare insomma, secondi... E allora comincia a farti 1 miliardo di ragionamenti. I playoff sono un'autentica lotteria dove ti serve bravura, competenza, saggezza, tecnica, agonismo fisico e un pizzico di fortuna, perché poi la storia ci insegna che non sempre chi arriva secondo vince i playoff, anzi la storia racconta ben altro. E allora se la storia racconta ben altro, perché non proviamo a raccontarla anche noi? Penso che abbiamo gli strumenti per farlo, noi e la squadra, gli strumenti per portare avanti questo progetto. Certo, un pizzico di fortuna come quella che necessariamente deve Quello è accompagnare fondamentale. ogni Sturaro attività. Inglese. Hai capito? Quello Ecco, è un segnale. Quello è un segnale è chiaro, è evidente, poi i segnali arrivano e come E i devi segnali saperli fumo, cogliere. e devi leggerli. Vediamola qualche grafica, scusami, Sì. non voglio essere No. scortese, però altrimenti non riusciamo neanche a proporre qualche grafica. Abbiamo Però visto... prima della grafica ti posso far vedere una cosa No. che ha emozionato Che i cosa? telespettatori. Ieri abbiamo trovato questo album del Angelo, tu 2000. puoi andare. Posso Sì, andare? esatto. Guarda, No, non è questo album, possibile, visto ragazzi. che chi ci segue nel 2013 e con la quale sono in contatto ricorda quegli anni alla Serie A, noi abbiamo rinvenuto questo album dei giocatori del 2013, dove c'era ancora lo stemma storico del Catania. Lo abbiamo raccontato anche perché c'era questa storia di Berghessio, la storia del San Lorenzo, del San Papa Lorenzo, del Francesco. Papu Gomez, e guardate queste figurine del calcio che ci riportano davvero ad un calcio che noi non abbiamo mai dimenticato, ma sappiamo quanta fatica ci vuole Rolando Marano, guarda. per tornare nuovamente lì. E lì noi ci vogliamo Cicciolotti tornare. con i capelli, guarda. Non si può assolutamente ripartire se non si ha un obiettivo, ma non si può vivere soltanto di ricordi. E questo penso che sia poi il racconto. Guardate, Berghessio, Barrientos, le camisee del San Lorenzo, il Papa e la volontà di quei 3 giocatori che noi conoscevamo benissimo, Carlo, di andare avevano chiesto anche a noi di poter sapere se Qualcuno conosciamo da qualcuno casa mi sta dicendo che sta uscendo, sta in uscendo da Vaticano casa per poter portare e la quando maglia. rientra magari ritrova di nuovo te che Vabbè, stai parlando. però Anche perché nel 2013 fu proclamato Papa Jorge Bergoglio, quindi è quell'annata lì, proprio quella lì. Allora, visto che a questo punto, guarda, facciamo Quella, una cosa. Siccome abbiamo 2 minuti, abbiamo- Angelo, quell'album Sì. lo vendono a potenza 100 euro. Se Bene. volete poi andate lì Eventualmente. e lo andate a prendere. un viaggetto. Un viaggetto da nulla. 2 minuti di messaggi, così facciamo la sosta e poi apriamo un'altra pagina di sì. corner, perché altrimenti, ragazzi, non ce ne usciamo più. Va bene? C'è chi si chiede, mi chiedo, vista l'efficacia in trasferta del Catania, se fosse convenuto giocare sempre fuori casa per i playoff. Beh, giocare davanti a 20.000 spettatori credo che sia un privilegio unico in tutti i playoff. Nessuna squadra delle 28 partecipanti può vantare una partecipazione di pubblico del genere.
Sono Ancora. con i capelli bianchi, ho visto tante battaglie del Catania e so riconoscere e capire quando una squadra è compatta. Io ci credo, forza Catania, Pippetto 63. Come volevasi dimostrare, entra dal monte, Inglese non è più isolato e fa gol. Elementare. Non si capisce perché Toscano lo lascia isolato per più di un tempo, costringendolo a dare una mano in difesa e a cercarsi una palla giocabile. Ma... Dal Monte in questo momento non ha più di mezz'ora di autonomia, quindi è un giocatore che va gestito. Va centellinato proprio. Assolutamente. Allora, l'ultimo. L'ultimo è ancora, questo sempre fa riferimento a Toscano, ma ancora non capisco le scelte tecniche di mister Toscano e soprattutto il gioco che fa quando andiamo in vantaggio. Dipende anche dalla qualità dell'avversario. Secondo me il Potenza ha confermato di essere una signora squadra. In casa aveva perso l'ultima volta 3 mesi fa col Cerignola e l'altra sconfitta in casa risaliva a inizio campionato col Monopoli, quindi è una squadra che al Viviani ha dato la paga quasi a tutte. Ok, ma c'è anche chi fa i complimenti, infatti scrivono bisogna fare i complimenti alla società, ha speso pochissimo nel mercato di gennaio ma ha ottenuto risultati decisamente migliori, riconfermiamo questi dirigenti, lo scrive Antonio da Nicolosi. Allora, ci fermiamo qui per il momento. Se poi commentiamo. No, non commentiamo, padrone, ci dobbiamo fermare e dopo ripartiamo e vediamo di parlare finalmente di playoff. Proviamo a mettere ordine, Patanè. Allora, vorrei fare vedere una grafica che riguarda i playoff, ma prima però, Alessandro, dobbiamo dire quanto abbiamo già annunciato nel corso di Anteprima Corner. Due notizie. Una l'abbiamo già detta, della partita alle 20, e quindi è certo. L'altra notizia riguarda invece il direttore generale. Mercoledì ci sarà l'incontro per la firma sul contratto di Alessandro Zarbano. L'incontro avverrà a Bologna tra Grella e Zarbano, quindi Zarbano arriverà per 2 anni al Catania e quindi inizia un nuovo ciclo con una figura professionale di livello che per tanti anni ha lavorato nel Genoa in Serie A, il Genoa di Enrico Preziosi. A lui verranno affidate le chiavi della scrivania dei conti del Catania, perché fondamentalmente Zarbano, che tra l'altro professionalmente è un dottore commercialista, viene per sviluppare un lavoro legato capo tra il contratto a rinnovare a Roberto Inglese e poi tutti, a parte gli scherzi, tutti quelli che adesso torneranno alla fine i 10 che sono in giro per l'Italia, che torneranno all'Ovile. Dobbiamo dare un'altra notizia, Alessandro, sì. Non possiamo non dare questa notizia, diciamo riguarda Torre del Grifo. Sono tanti messaggi che arrivano, Giulia, uno soltanto. Uno in particolare, sì. Proprio molto ottimista tra l'altro, perché scrivono una domanda per Vagliasindi appunto. Torre del Grifo, come finiu? Perché il prossimo anno che saremo in B, il Catania senza Torre del Grifo, s'allena. Allora, vale la prima parte, la do anche questa. Esatto. Allora, vi confermiamo quello che avevamo già detto alcune puntate fa. Il Catania presenterà, non dico la scadenza, la data, perché non mi va di creare speculazioni di ogni tipo. Il Catania, no, anche perché la notizia che è vera, la notizia è che il Catania presenterà l'offerta e questo ve lo confermo al 100%. Le date okay. non dipendono da noi. Assolutamente noi no. Possiamo dare la notizia e dare la veridicità. Il Catania presenterà un'offerta irrevocabile d'acquisto per l'acquisizione di Torre del Grifo e del logo insomma, del vecchio Catania. D'accordo, punto. Ci siamo? Prossimamente aggiorneremo e diremo anche la data, dai. Poi la data non la dico, assolutamente no. La sappiamo ma non la diciamo. Allora vabbè, non la diciamo per adesso. Allora, la notizia comunque è verificata al 100%. Bene, adesso un attimo Giulia, un attimo i cugini, pazientate un attimo ragazzi, arriviamo anche da voi di nuovo, parliamo di playoff. Ok. Si comincia domenica, okay. Il 4 di maggio. Primo turno del playoff del girone, ma noi iniziamo con la schermata che ci rappresenta il ranking delle 28 partecipanti ai playoff. Come è stato strutturato questo ranking? Ovviamente abbiamo evidenziato a 3
le migliori seconde, le migliori terze, le migliori quarte, le migliori quinte, eccetera, eccetera, messe in ordine in base alla media punti. Per esempio, tra le 3 migliori secondi, Vicenza, Cerignola e Ternana, la migliore di queste 3 è il Vicenza come media punti, poi il Cerignola e la Ternana, e così via a scendere. La variabile rappresentata da Rimini, che nel ranking è settimo, ma usufruisce dell'accesso diretto al tabellone nazionale playoff come vincitrice della Coppa Italia di Serie C, e poi a scalare, potete vedere, fino al 12° posto, che è quello occupato in questo ranking dal Catania. Il Catania che quindi parte a fari spenti, in teoria, in questa griglia playoff, perché ci sono squadre sia per espressione di campionato che per valore complessivo delle rose. Mi viene un nome, il Vicenza, la stessa Ternana, per non parlare del Pescara, il Crotone, sono tutte squadre che hanno organici veramente importanti. Però ecco, il Catania, se possiamo fare una considerazione al contrario, arriva a questa fase della stagione non da 12ª ma da 6ª, perché se guardiamo il rendimento nelle ultime 10 giornate nei 3 gironi, escluse le squadre che sono salite in Serie A e in Serie B, cioè Avellino, Padova ed Entella, la squadra che ha fatto più punti in assoluto nelle ultime 10 partite è il Renate nel girone A con 23 punti, seguito dall'Arezzo del girone B 21 punti, poi ci sono la Feralpi Salò e il Vicenza con 20 punti, il Cerignola 19, Catania, Perugia e Pineto 18, quindi il Catania nelle ultime 10 giornate ha viaggiato come una squadra top di tutta la Serie C, cioè sesta delle 28 che abbiamo visto. Il Catania non è 12° come abbiamo visto nel ranking, ma è sesto, quindi questo è un dato secondo me molto importante, perché non è fondamentale il punteggio complessivo conseguito, che sì ti dà ovviamente il vantaggio di entrare nei playoff con dei turni, assolutamente sì, ma è lo stato complessivo di forma con cui tu ci arrivi, no Carlo? Sì, sicuramente. Il Catania arriva veramente in grandissima forma, preparata, pronta a puntino per affrontare questa carneficina, perché sarà una carneficina, giocare ogni 3 giorni per tante partite, per tante settimane. Ci sarà bisogno di tutti, ci sarà bisogno di tutto l'organico. Per fortuna il Catania ha recuperato in pieno tutto l'organico. Ora il lavoro di Alessandro è un lavoro da folli, soltanto lui riesce a farlo. Però è mostruoso in queste andando cose. a copiare, a sbirciare in quella contrograduatoria, dirò pure che Renate, Feralpi, Vicenza, forse solo il Vicenza ha le tradizioni, la tifoseria e anche la solidità per poter ambire a un risultato importante. La Feralpi, Angelo, sì, è un ambiente più ovattato, però attenzione perché ha una struttura societaria importantissima. Forse ha già fatto la Serie B, la più ricca ha un allenatore molto bravo come Diana, quindi attenzione perché la Feralpi può essere una squadra allenatore a Leonzio, Diana. Molto pericolosa. Alessandro, però leggo soltanto in questa mini graduatoria soltanto il Vicenza come squadra che ha struttura, tradizioni, tifoseria. Stiamo parlando però pubblico. delle ultime 10 giornate, chiaro, attenzione, non stiamo guardando tutto. Però se riguardiamo un attimo quella del ranking, così a saltare, per isolare secondo voi quali possono essere le squadre che possono arrivare in fondo? Al netto ovviamente del fatto che le seconde entrano in gioco ai quarti di finale, che le terze agli ottavi di finale, e che invece chi parte dal primo turno del playoff del girone per arrivare in fondo deve fare 10 partite. Vicenza e Ternana sono sicuramente le squadre che esprimono un bel calcio e hanno anche, come dicevo prima, una tifoseria, una struttura societaria che le accompagna, quindi al di là del ranking sarebbero state comunque... Io non trascurerei il Crotone. Secondo me Crotone è una bella squadra. Partendo da subito, chi parte da subito ha un vantaggio, entra subito nel clima della partita, e sarà un problema per le squadre che dovranno giocare tra 15 giorni e entreranno al terzo turno. Ti ricordi l'Avellino che venne a Catania l'anno scorso e ai primi 25-30 minuti non ci capì niente? Erano proprio perché senza la tensione agonistica. Non è semplice adattarsi subito al clima di una partita da dentro o fuori. Ne abbiamo parlato quindi il Catania sarà, da questo punto di vista, Carlo. sarà
avvantaggiato. Era l'argomento che abbiamo trattato telefonicamente Con Peppe Raffaele nel tragitto d'andata che ci portava a Potenza, perché questi ragionamenti, Alessandro, ci servono poi anche per confrontarci con i diretti protagonisti e, mettiamola pure, tanti anni di esperienza e anche di buoni rapporti ci permettono di cogliere direttamente dalle fonti quelle che possono essere. Peppe Raffaele parlava proprio di una necessità di tenere sul pezzo tutta quanta la squadra e prepararla dopo il flop teorico che è stato realizzato dopo invece la grande Vediamo avanzata allora, dell'Avellino. adesso andiamo a vedere qual è la griglia, gli accoppiamenti del girone C. Sì, girone perché dobbiamo poi del Catania. sviluppare un subragionamento. Certo. Allora, abbiamo già detto prima, si inizia domenica 4 maggio con queste partite tutte alle 20, Catania Giuliano, Benevento Juventus Next Gen, Potenza Picerno. Nell'ordine sono la quinta contro la decima, la sesta contro la nona e la settima contro l'ottava. Il vantaggio delle squadre che giocano in casa è rappresentato dal fatto che qualora al 90° ci fosse una situazione di parità, passerebbe il turno la squadra che gioca in casa. È una partita secca, senza tempi supplementari, finisce al 90°, quindi se restiamo un attimo sulla grafica, possiamo appunto considerare che insomma, se il fattore campo fosse rispettato, andrebbero avanti al secondo turno del playoff del girone Catania, Benevento e Potenza. Per disputare il secondo turno del playoff del girone appena 3 giorni dopo. Non lo so, Alessandro, mercoledì sai, 7 maggio. Non commento Catania Giuliano proprio per una questione di scaramanzia. So dove vuoi arrivare, non vedo. Ma guarda che quel Benevento Juventus Next Gen è una partita dura, ora, molto dura, perché arriva benissimo la Juve e il Benevento è in un momento di sarà forma difficile perché positivo. anche Catania Giuliano è vero, quindi non la Assolutamente, commentiamo, non la raccontiamo, la commentiamo soltanto quando la racconteremo. Ma guarda che quel Benevento Juventus Next Gen io non l'avrei voluto incontrare. Sì, sono d'accordo con te. Allora, proviamo a fare questa simulazione. Diciamo che Passano le prime. qualora passassero il turno rispettando il fattore campo, Catania, Benevento e Potenza, il 7 maggio, secondo turno del playoff del girone, a queste 3 squadre si aggiunge il Crotone, che è ovviamente la quarta classificata del girone C. Come si determinano gli accoppiamenti? Il Crotone giocherà in casa contro la peggior classificata delle 3 che hanno superato il primo turno del girone. Quindi rispettando rispettando questa simulazione sarebbe Crotone Potenza, Catania Benevento, con lo stesso criterio che abbiamo detto prima, cioè la squadra che gioca in casa, il Crotone e il Catania in questa ipotetica simulazione, hanno 2 risultati su 3. Al 90° di queste 2 partite, se ci fosse un risultato di parità, passerebbero il turno il Crotone e il Catania. Queste 2 squadre, le vincenti di questo secondo turno del playoff del girone, accedono al playoff nazionale, che inizia con gli ottavi di finale attraverso un sorteggio nel quale il Catania, sempre nell'ottica di questa simulazione, non sarebbe testa di serie, quindi si troverebbe a giocare una terza volta in casa l'andata l'11 maggio e giocare il ritorno il 14 maggio fuori casa. Sono tutti discorsi ipotetici. È una simulazione per fare capire meglio come quale funziona può essere il criterio. E ci fermiamo qui però. E ci dobbiamo fermare assolutamente, sì, perché dobbiamo fare pubblicità. Torniamo dopo, devo andare dai cugini, poi da Giulia e poi parliamo dell'avversario del Giuliano. Tutto questo fra pochissimo. Allora, subito da Giulia c'è una curiosità. Sì, è una domanda ricorrente. Si chiedono se domenica ci sarà il VAR, certo, e aggiungono, ricordiamoci che noi grazie pure al VAR abbiamo vinto la Coppa Italia, vedi gol annullato al Padova. Saluti. Sì, che ci sarà la regia mobile che sostanzialmente esamina gli episodi da segnalare eventualmente al direttore di gara, sarà collocata nel parcheggio del Cibalino. Così come è avvenuto. E poi magari avviene sempre. La prossima puntata di Corner prendiamo delle immagini di repertorio che non abbiamo mai mandato,
per entrare dentro la saletta del bar e capire quello che succederà. Vedremo un po'. Allora, vorrei andare... Un altro aggiornamento sulla prevendita, si attende solo l'ok della questura, dovrebbe partire domani o al massimo mercoledì mattina. Grazie Alessandro, torno dai cugini perché stasera li abbiamo trascurati e allora un po' di spazio per... Infatti noi per contropassiamo 6-7 ore. No, non esageriamo. dai. Cominciamo, ma fossero minuti già sarebbe tanto. Cominciamo col Fortino Today, Ciccio, che intitola a 2 colonne perché Un Catania bello tosto, manteno quinto posto. Curraimo, inglese e santa pazienza, alla fine battemmo potenza. e ce l'abbiamo fatta. Abbiamo l'editoriale del mitico direttore Lattuca che scrive: La tigna di Sturaro allucia come una lampadina di 100 o una lampadina a LED? forse come una lampadina di 100 a LED. Può essere, poi lo vedremo. Passiamo al soddisfatto quotidiano. Sì, che titolo invece? Raimo, gol e record. Il laterale terzino, ala, schierato sempre a destra, sinistra, Ugneghe, ha festeggiato il primo gol in maglia rossazzurra stabilendo un incredibile record stagionale. Il mini numero 19 infatti è l'unico giocatore acquistato inizio stagione a non essersi mai infortunato. Facciamo gli scongiuri, sì. Esattamente. L'indistruttibilità fisica, nonostante una stagione infortunifica, gli è valso il premio di uomo, nel suo caso Omino Dazzaro, come si vede bene dalla foto. Super. Un mini Superman. Superman. Passiamo alla classifica? Alla top 3. Sì, dai. Top trend. Cominciamo. Top 30. No. Cominciamo dal terzo posto, Marco. Dalla pagina Catania FC. Abbiamo quindi Gherardi per Dal Monte, splendido assist per il colpo di testa vincente di Roberto Inglese. Ci commenta 4 Edusei, che è un gruppo. Che salutiamo, tra l'altro, 4 Perché c'è Quaresma dall'inizio? In effetti quella trivela Ci ha ricordato i tempi belli. Al secondo posto Antonio? Al secondo posto, sempre dalla pagina Catania Official, ci sono le formazioni ufficiali di Catania, di Potenza Catania. Esatto. Sempre perché tutti quanti noi siamo allenatori e noi decidiamo chi è forte e chi no. Luci Coppola scrive: Guglielmotti in stampelle gioca meglio di Raimo nella sua migliore forma fisica. È premonitore, infatti. Meno male che è la sua ultima titolare. sì. E infatti. Talbot non esiste, e ci dice Luci Coppola, astutao. Ma in effetti un commento. Concludiamo al primo posto, sempre dalla pagina Catania FC Official, il gol al 90° di Roberto Inglese che porta in vantaggio il Catania. Aurora Martincovà scrive: Inglese, sposami, ti prego, che giocatore fantastico. Quindi abbiamo questa proposta di matrimonio da parte di Aurora. Fin qui diciamo tutto. Poi c'è tutto a posto. Poi c'è un certo Teo, Sì. non Hernandez sicuro, che scrive: Bobby, sposami. Noi siamo La inclusi. situazione diventa Noi siamo intrigante. Poi è lì inglese a Matteo decidere. Mancino, Antonio. Però c'è Matteo Mancino che sorpassa un attimo questa situazione, alza l'asticella e dice: ingravidami Bobby. Direttamente. Sì, esatto. E finisce Cristian Molare che scrive: mi faccio mettere l'utero solo per farmi ingravidare da te. Quindi Diciamo che È un post, ha dato... un orgasmo di post. Esatto. Basta, stiamo calmi ragazzi. Noi non scriviamo noi. I follow gli assicuro. Abbiamo bollenti spiriti. Troppo bollenti questi spiriti. Allora, Gli assicutawers. sono pericolosi questi follower. Allora, Andiamo sul Giuliano. andiamo sul Giuliano e vediamo l'avversario, dai. Sì, che è proprio il prossimo avversario che affronterà appunto il Catania in vista playoff. Vediamolo insieme con l'aiuto della nostra regia. Eccolo qua. qui. E appunto sono 34 le partite giocate del Giuliano con 12 vittorie, 7 pareggi, 15 sconfitte, 51 i gol fatti e 54 invece i gol subiti. Nel girone di andata il Giuliano ha vinto contro il Catania per un risultato di 3-2, invece nel girone di ritorno è stato il Catania a battere il Giuliano per 3-1. Il rendimento esterno della squadra, vediamo che appunto il Giuliano ha giocato 17 partite con 6 vittorie, 4 pareggi, 7 sconfitte, 22 sono stati gol fatti e 26 gol subiti. I migliori marcatori risultano essere con 8 gol Del Sole, con 7 gol Niambé, 6 gol Baldé e Nepi e 5 gol Padula. E questo è il prossimo Padula. Sì, che sarà assente, abbiamo detto prima, per squalifica. Gli unici 2 squalificati, lo ripetiamo perché ci sono passati altri messaggi su una presunta squalifica di Caldore. Gli unici 2 squalificati per comunicato del giudice sportivo sono Peluso e Padula. Da quella grafica possiamo evidenziare una squadra senza mezze misure, l'otessione nel numero dei gol fatti e subiti, 51 a 54,
è il credo di Valerio Bertotto, allenatore che pratica questo calcio molto offensivo, con la spinta sulle fasce, con i tagli dei centrocampisti. È un gioco molto ambizioso, molto giovane, squadra giovane che però, ecco, dovrà fare i conti con un ambiente che credo che per la prima volta assaggeranno la gran parte, forse tutti, tranne qualcuno, magari Giorgione o stesso De Rosa, Caldore, i giocatori più esperti, o Russo il portiere. Per il resto, come dicevi tu, è una squadra giovane, sbarazzina, e la storia di questo campionato ci insegna che contro queste avversarie il Catania in linea di massima va a nozze, perché riesce a trovare le corde giuste per passare all'incasso. Non ha fatto un gran girone di ritorno e No. forse questa Se è la lacuna. restiamo sulla grafica, anche per vedere le ultime partite disputate dal Giuliano, nella parte alta a sinistra Stavo guardando della proprio, grafica, mi balzava in testa quel Trapani Giuliano che è stata l'ultima, e ho letto così con simpatia il post del presidente Antonini, che ha detto dopo la sconfitta del Trapani: ora mando ad allenare, come ho promesso, la squadra da qui a giugno 2 volte al giorno. Lo ha detto e lo farà assolutamente, perché ha detto: il Giuliano ci ha insegnato che significa andare a spendere il sudore per una maglia. La Casertana. Buona parte La della Casertana. Voi non ci avete dimostrato, scusami Casertana, voi non ci avete dimostrato assolutamente niente, e quel Trapani Giuliano mi viene in mente questo post, e Antonini lo farà, vi assicuro, perché ho avuto anche in tal senso notizie di prima mano. Da qui a giugno tutta la squadra, 2 allenamenti al giorno. Lo abbiamo detto anche Tranne lunedì. durante anteprima Però corner. tornando Oggi- al volo sulla grafica, Sì. per vedere come si è comportato in trasferta il Giuliano nelle ultime uscite, ha fatto una vittoria a Trapani, 4-4 a Potenza ed era in vantaggio fino alle battute conclusive, e poi ha perso di misura a Monopoli per 3-2. Quindi sempre massima cautela rispetto, ovviamente, per una squadra che gioca a calcio e punta a fare un gol in più dell'avversario. Ecco, non è una squadra forte nella fase difensiva, ma che Ho visto gli highlights di Giuliano Sì. Benevento, e fino a un certo punto era quasi arrivata al pareggio Col Benevento, col Benevento, è andata sotto i 2 gol, è riuscita quasi a raddrizzare. Ha sfiorato con Niambè il Esatto, gol del 2-2. quasi Sì. il 2-2, quindi è una partita difficile. Allora, Carlo. prima dobbiamo- l'angolo tecnico di l'angolo Carlo tecnico, non sì. lo possiamo. Poi ti risentiremo Sì, dalla sicuramente. Cina. Ok. Hai detto benissimo, Alessandro, una squadra sbarazzina, una squadra anche un po' presuntuosa, e quindi rispecchia un po' il carattere del suo allenatore, ma bisogna stare attenti e con le antenne tese, perché sarà una partita da gestire bene, ma il Catania ha tutte le qualità per passare il turno. Se possiamo vedere al volo il campetto delle pagelle, per degli spunti di riflessione su quale potrebbe essere la un minuto formazione e del mezzo? Catania. Sì, proprio. Vediamo se è così. Allora, in considerazione del fatto che rientra la squalifica Cuaini e che le indicazioni che arrivano da Potenza ci dicono che alcuni giocatori in rampa di lancio, Sturaro per esempio, Dal Monte magari con maggior minutaggio, e poi la questione Jimenez, al di là della diffida, però insomma ieri non era lo Jimenez di altre partite. Toscano ci ha insegnato che lo stravolge molto le formazioni, semmai inserisce o sostituisce all'occorrenza. Sarà probabilmente per buona parte questa E la squadra variabile formazione. Guglielmotti, attenzione che No, ma no, non dall'inizio, in Alessandro. corso di gara, Non dall'inizio. Sì. Darà Allora- il minutaggio, ma non sarà questa probabilmente Ricordando la che partita. 3 giorni dopo, ipoteticamente, ci dai. sarebbe un'altra partita. un'altra. Quindi Credo vanno- che in quel ruolo, in questo momento, l'alternativa a Raimo è Dal Monte. È stato chiaro, mi pare. Chiarissimo. Carlo, allora, Sì. ci ripromettiamo di sentirci durante questo tuo quasi un mese, insomma. sarai Ci fuori. mancherai tanto. Ci guarda. mancherai tanto, ci sentiremo dalla Cina. Di Ne tanto in volevo tanto ti approfittare proprio per ringraziare questa squadra, che è una squadra veramente fortissima, che non mi ha fatto mancare le mie squadre che ho allenato, ecco, perché faccio questo lavoro con grande entusiasmo e passione, così come lo facevo da allenatore. E quindi vi ringrazio tutti, Grazie a te. i presenti, ringrazio Alberto, Marco, che vedrò venerdì, Venerdì. Giulia e tutto il resto. Siete una squadra, e i tecnici tutti
Carlo, con Angelo Pandolfo in testa, scusami, che tu giorno è stato il 7. mio giocatore, Tanto ho una preferenza Facciamo particolare. così, ti aspettiamo il 7. Il 7 Però sei qua. aspettiamo il 7. grazie Telecolor, perché siete la mia squadra. Grazie Carlo. Allora ragazzi, prima di salutarci, un solo messaggio, uno solo. Allora, io faccio questa domanda perché si chiedono, visto che si gioca ogni 3 giorni, corner, come si comporterà di conseguenza? Così lo chiariamo. Saremo qui Esatto, ogni 3 saremo giorni, qui non ogni ci 3 sono giorni, problemi. Fino a fantastico. quando il Catania sarà dentro ai Perfetto. playoff, noi saremo qui ogni 3 giorni. Ok. Preparati Giulia, non E ci Carlo, sono... sono col pronta. fuso orario cinese, E Carlo, si col fuso alzerà orario. alle Perdonami 4 una del cosa, mattino. Angelo, che mi piace sottolineare: la nostra rappresentativa, Sì. che è stata eliminata ai quarti di finale, l'Under 19 contro il Piemonte, ha portato 4 ragazzi in nazionale dilettanti. Complimenti davvero. Questo Bravo veramente lavoro. merito del grandissimo lavoro che è stato fatto da tutti gli staff. Complimenti davvero, Complimenti. grazie a Carlo Grazie. Breve. Cugini ragazzi, vi saluto, non mi sono dimenticato di voi. Buona serata. Buona serata anche a voi. Grazie a Giulia. Grazie a voi, Giulia. grazie a tutti Grazie voi, ad Alessandro telespettatori. Vagliesildi. Buona serata. Grazie, Grazie a me. Grazie anche ad Angelo Patanè, stai Grazie, seduto lì, Angelo. non ti muovere. Fra poco c'è la differita di Potenza Catania, il commento di Angelo Patanè e di Carlo Breve. Noi ci ritroviamo intanto Venerdì. con corner lunedì. Venerdì c'è preview, domenica saremo presenti con diretta stadio per seguire la partita tra il Catania ed il Giuliano. Grazie, una buona serata a tutti.